Gorilla, questo è il nome di un file con 36 ore di intercettazioni ambientali sulla corruzione politica ed economica in Slovacchia. Le diplomazie di Vilnius e Minsk ai ferri corti per la prossima apertura della centrale nucleare di Astravets in Bielorussia. I musei ebraici di Cracovia e Varsavia al centro del dibattito politico sulla memoria della Shoah in Polonia. La riscoperta dell'identità delle comunità albanese e croata del Molise, raccontata da un documentario. Molte società sportive italiane del nord-est per praticità gareggiano nei campionati delle vicine Austria, Slovenia e Croazia. Una intera nazione con le cuffie sulle orecchie non ascolta l'ultimo successo di qualche cantante pop, ma un audio di più di 2 gigabyte, 39 ore di intercettazioni, conversazioni tra politici, imprenditori, affaristi. Una storia che inizia e anzi vedremo ricomincia con una mail arrivata sulla posta dei più importanti media della Slovacchia pochi giorni fa. C'è un link per scaricare il file e una firma, anonimo. Il collegamento poco dopo diventa inattivo, ma il documento si è già propagato come un virus. È il Gorilla Tape, dal soprannome di uno dei personaggi coinvolti, il Watergate slovacco, uno dei più grandi scandali della storia del paese. Riavvolgiamo il nastro fino al 2005. Siamo a Bratislava, nella via Vazovova, poco lontano dai palazzi che ospitano governo e presidente della Repubblica. Peter Holubek, agente dei servizi segreti con il nome in codice Mravec, nota auto blu dell'esecutivo e limousine della Penta, uno dei più grandi fondi di investimento del paese, fuori da un appartamento. Si decide di mettere delle cimici che registrano numerosi incontri. Partecipano tra gli altri Jaroslav Haščák, numero 1 di Penta, e Robert Fico, poi per 3 volte primo ministro e ancora a capo dello Smer, il partito di maggioranza nella coalizione di governo. Si parla di appalti, privatizzazioni, finanziamenti e di tutti i maggiori partiti politici del tempo. Torniamo ad oggi, entriamo nella redazione dello SME, uno dei principali quotidiani del paese. Qui ogni giornalista ha analizzato un'ora del nastro. Tra loro c'è Jan Krempasky. Un documento che da anni traumatizza tutta la società slovacca, perché anche quel documento Gorilla dice di quello che tanta gente pensava da tanti anni, che così funziona politica in Slovacchia. Alcune trascrizioni delle intercettazioni, infatti, erano già state pubblicate nel 2011, abbastanza per un polverone, ma non per un processo. Ho perso nelle elezioni partito di destra più forte che si chiamava SDKU, perché soprattutto in quel documento si parla dei ministri dell'ex primo ministro Mikuláš Dzurinda. E poi ci sono stati tanti staff che dovevano fare inchieste riguardo questa Gorilla, ma Smer, come partito più forte, sempre ha sciolto questi gruppi. Delle trascrizioni trovate su internet non sono una prova affidabile, è sempre stata la linea difensiva degli interessati. L'audio ora cambia le cose e non è l'unica conversazione riservata finita online. Da alcuni mesi un altro quotidiano, il Denny Ken, pubblica le chat decrittate dalla polizia di Marian Kochner, l'imprenditore appena rinviato a giudizio per l'omicidio del giornalista Jan Kuciak. Tra le righe emerge una rete di rapporti tra criminalità, business e magistratura. Mentre le procure aprivano nuovi fascicoli, i cittadini sono tornati in piazza. Lo slogan è "Per una Slovacchia per bene". Cadono le teste. Secondo me questo è importante. Sono cadute le teste ieri, sono cadute le teste anche oggi e vediamo dove va a finire. Forse lo sapremo già a fine febbraio, quando 4 milioni e mezzo di slovacchi saranno chiamati a eleggere il nuovo Parlamento.
Il presidente ungherese Orban ha ricevuto a Budapest il suo omologo russo Putin. In primo piano la questione energetica. Orban ha parlato delle possibilità di sfruttare nuove vie di approvvigionamento, manifestando l'interesse a ricevere il gas non solo dai gasdotti che attraversano l'Ucraina, ma anche dal Turkish Stream. Questo, ha detto Orban, per salvaguardare l'indipendenza ungherese dai paesi di transito. Fa paura il suono delle sirene, lugubre, anche quando tutti sanno che si tratta solo di un'esercitazione. In Lituania, gli abitanti di Silius, a pochi chilometri dal confine con la Bielorussia, hanno ricevuto sui loro telefonini un messaggio d'allarme, allarme atomico. L'ipotesi è un'esplosione nella centrale nucleare di Astravets in Bielorussia, a soli 50 chilometri dalla capitale Vilnius. Astrovets è per il governo bielorusso un fiore all'occhiello, un incubo invece per i vicini lituani. Il primo dei 4 reattori della centrale dovrebbe iniziare a produrre energia già quest'anno, gli altri 3 nel 2020. L'impianto è stato costruito dalla società russa Atomstroy Export grazie ad un finanziamento di $10 miliardi erogato da Mosca. L'energia di Astrovets, secondo i piani del governo di Minsk e del presidente Lukashenko, dovrebbe rilanciare l'industria bielorussa. Per i lituani, invece, è una Chernobyl, una minaccia per la sicurezza della nazione. Per impedirne la costruzione hanno chiesto aiuto e cercato alleati, senza successo, sia all'interno dell'Unione Europea sia nella NATO. La centrale purtroppo è già stata costruita. Le barre d'uranio per il reattore stanno per essere consegnate, sebbene questa consegna sia stata già più volte rimandata. Eventuali ritardi però non cambieranno la nostra opposizione. Non accetteremo questa situazione e continueremo a chiedere la chiusura dell'impianto. In questo contesto dobbiamo cercare tutti i modi per ridurre al minimo il danno. Questo è l'obiettivo dei nostri sforzi diplomatici, tecnici e politici. Il governo bielorusso assicura che saranno rispettati tutti gli standard internazionali di sicurezza e ha risposto alle preoccupazioni lituane con una grande esercitazione della protezione civile. Vigili del fuoco e specialisti militari hanno simulato un intervento dopo un'esplosione all'interno di uno dei reattori. Le esercitazioni hanno dimostrato che tutti i servizi sono pronti per le situazioni di emergenza e per neutralizzare i pericoli. Tutti sono equipaggiati e pronti all'azione. Il ministro dell'energia Viktor Karambevich conferma che la Bielorussia non recede dall'investimento. Prevediamo che il carburante per i reattori verrà consegnato quest'anno. Tutti i preparativi procedono come previsto, tutti gli standard tecnici sono rispettati. Dichiarazioni che non convincono i lituani. A Maguna, cittadina vicinissima al confine bielorusso, le esercitazioni hanno coinvolto anche gli scolari e gli studenti che devono essere addestrati in caso di catastrofe nucleare alle operazioni per la decontaminazione radiologica, riconoscere le pastiglie allo iodio, imparare quale acqua bere e quale cibo mangiare. Fa paura la centrale nucleare, fa paura perché siamo molto vicini e se succede qualcosa ne subiremo le conseguenze più gravi. Cerco però di essere positiva. Non penso che i nostri vicini stiano scavando di proposito una fossa per caderci dentro. Gli ecologisti, sia in Lituania sia in Bielorussia, sono contrari alla costruzione della centrale e segnalano come Astrovets entrerà in funzione prima della realizzazione degli interventi di sicurezza sollecitati e richiesti dalle agenzie internazionali. I tassisti di Belgrado hanno bloccato per alcune ore la capitale della Serbia, chiedono al governo di proibire le attività di società e di privati che offrono servizi taxi con delle applicazioni telefoniche, nel mirino Uber e altre società simili. I tassisti chiedono al governo di consentire l'attività soltanto agli autisti che hanno superato l'esame professionale. Il governo ha risposto che farà rispettare le norme vigenti sul trasporto pubblico delle persone.
premiato come il miglior museo europeo nel 2016 e forte di 1 milione di visitatori l'anno, il Polin, inaugurato a Varsavia nel 2014, è dedicato alla storia di 1 millennio di presenza degli ebrei in Polonia e alla vitalità della cultura ebraica. Da qualche mese però il Polin è balzato alle cronache per la vicenda del suo direttore, Dariusz Stola, sollevato dall'incarico lo scorso febbraio. Lodato fino ad allora come il miglior interprete della storia degli ebrei polacchi, Stola ha però attirato le critiche del Ministero della Cultura con la mostra Estraniazione, il marzo del 68 e le sue conseguenze, organizzata in occasione del 50° anniversario della campagna antisemita istituita dal regime comunista polacco dell'epoca, responsabile dell'esodo di 13.000 ebrei polacchi. Numerosissimo il pubblico attirato dalla mostra, in cui erano in esposizione anche discorsi antigiudaici di esponenti politici, tra cui quelli pronunciati in passato da appartenenti del partito al governo, sebbene sprovvisti di attribuzione. Il governo polacco ha accusato Stola di eccessiva politicizzazione del museo. Ecco perché al termine del mandato di Stola, il Ministero della Cultura, che fa parte del consiglio direttivo del museo, ha deciso in un primo momento di organizzare una selezione per individuare un nuovo direttore. Questa decisione è stata avversata dagli altri membri del consiglio direttivo e dalla comunità ebraica, che era molto soddisfatta dell'impegno di Stola. Il Ministero però ha insistito per organizzare una selezione che è stata effettivamente svolta e che è stata preceduta dalla promessa ministeriale di accettarne il risultato, qualsiasi esso fosse. Però, nonostante il risultato finale fosse a favore di Dariusz Stola, il Ministro della Cultura non ha ancora approvato la sua riconferma. Al momento siamo in una specie di limbo, con le numerose interviste rilasciate dal Ministro della Cultura in cui sottolinea la sua autorità ultima nel nominare il direttore del museo e ripete i suoi dubbi nella convalida della carica Stola. Nonostante il risultato della selezione, il Ministro ha di nuovo accusato Stola di un eccessivo coinvolgimento dal punto di vista politico. Da parte nostra apprezziamo e stimiamo il lavoro e l'impegno di Stola e pensiamo che la sua direzione fosse davvero di grande impatto, ma che nel contempo accendesse il dibattito a partire da una posizione molto moderata. Una vicenda che non è sfuggita né ai media né agli osservatori. Dopo la riconferma al potere ottenuta alle elezioni politiche dello scorso ottobre, il presidente del partito governativo ha già parlato di sostituire i direttori di alcune istituzioni culturali e scientifiche a favore di responsabili più vicini al partito. Il sollevamento del personale dei musei o altri enti statali, ma non vedo che siano molto diversi da quello che succede in altri paesi. Quando c'è cambio di governo, di solito vengono nominati amici del governo. Netto il parere degli intellettuali. I politici dovrebbero occuparsi del futuro e di come renderlo migliore e non dovrebbero avere a che fare con il passato. Non hanno strumenti per discutere del passato, non hanno modo di decidere chi sia in grado di raccontare al meglio quanto è avvenuto, perché sono politici, non storici. Se quanto viene fatto non li soddisfa, dovrebbero affidare la questione a un gruppo di storici e non affidare la decisione a un singolo che scelga la versione della storia preferita dal governo. Sono circa 100.000 in tutta Italia, ma gli unici che si affacciano sul mare dal quale provengono sono quelli molisani. Gli Arbresh di questa regione, comunità di etnia albanese immigrati nella penisola 500 anni fa, sono al centro del documentario intitolato Adriatico, come il ponte che li portò in Italia e che oggi li collega con i Balcani. La regista è una molisana di Campomarino, Cristiana Grilli. Questa idea nasce sicuramente da un sentimento personale in relazione alla mia storia personale con i Balcani, perché comunque da parte di madre appartengo alla comunità Arbresh, quindi di Portocannone, e da parte di padre mia nonna era greca e dell'isola di Rodi, quindi c'è sempre stata una sorta, anche lei poi migrante, insomma c'è sempre stata una sorta di richiamo. Adriatico parla di Arbresh e di croati, l'altra comunità balcanica che risiede in Molise da 500 anni. È uscito a giugno, ma soltanto in autunno ha iniziato a circolare nelle rassegne internazionali ed ha raggiunto il Festival cinematografico sui diritti umani in Albania. Ho conosciuto questo grande regista e grande uomo, Tim Čačko, che è stato, diciamo, come un padrino per noi, perché comunque ci ha fatto conoscere al suo popolo, ci ha accolti in casa sua,
sempre con questo grande calore. La gente si riconosce, dice ah, quello è albanese, dici per forza, perché hanno un modo di pensare, di agire, di vivere che è strettamente legato al territorio. A essere stato apprezzato un affresco su identità condivise, nonostante i secoli di lontananza. Il popolo albanese ha un grande cuore, ha una grande ospitalità, cioè loro hanno un codice proprio etico, morale, l'ospite è sacro. Questa cosa, se vogliamo, c'è anche al sud Italia, c'è anche nelle nostre comunità. Le minoranze però sono sempre vittime di pregiudizi e quella degli Albrecht non è da meno. Questi popoli provenienti da un altro paese dovevano fare comunità, dovevano in qualche modo anche riprodursi, riprodurre i loro usi e costumi. Diciamo che questa chiusura da un certo punto di vista ha tutelato il portare avanti le origini, le tradizioni, e quindi a distanza di 500 anni noi troviamo ancora queste realtà vive, sia le realtà Albrecht che quelle slave. Dall'altro questa chiusura poteva essere sinonimo, diciamo, di negatività. Nonostante la diffidenza, gli Albrecht si sono integrati bene in Molise e oggi il documentario ha portato la loro testimonianza a Tirana, suscitando la curiosità e l'orgoglio dei cittadini albanesi, che in molti casi non sapevano nemmeno di avere dei cugini in Molise. Nel palazzetto di Sežana in Slovenia si gioca la quarta giornata del campionato nazionale di pallamano Under 15. La squadra di casa affronta però un'italiana, Trieste. Siamo a 5 km dal confine. I triestini militano da alcuni anni in entrambe le competizioni a livello giovanile, in Italia e in Slovenia. Perché? Per diventare più forti. La Slovenia è una nazione leader nel movimento pallamanistico europeo e per noi è una scuola importantissima, è un apprendimento che ci permette poi, come è successo l'anno scorso, di vincere il titolo italiano Under 15, perché portiamo l'esperienza che guadagniamo qui su questi campi, nel campionato poi di nostra pertinenza, il campionato italiano. Sono molto forti e quindi c'è un momento anche nostro di crescita. Società sportive che partecipano in campionati di altre nazioni. Non è raro che succeda, specialmente in luoghi di frontiera, come il Friuli Venezia Giulia. Ma guardi, per me neanche tanto straniera, Trieste è così vicino che siamo così mischiati insieme che quasi quasi siamo... Sono contento che sono triestini qua. Dalla pallamano alla pallanuoto, l'Under 13 maschile di Trieste. Lo scorso anno ha tentato il triplete, giocando in 3 campionati interregionali, del Triveneto, in Slovenia e dell'Istria, in Croazia. Hanno vinto quello istriano. Sono dei campionati di alto livello per noi. Lì i ragazzi sono molto preparati dal punto di vista atletico, fisico e anche tecnico, e quindi ci permette di imparare molto e soprattutto sono delle partite tirate fino all'ultimo secondo rispetto al campionato italiano, dove molto spesso abbiamo delle partite con ampi margini di vantaggio. Abbiamo incontrato squadre molto forti, con anche ragazzi di più alta età e ce l'abbiamo fatta comunque, però è stato difficile. Altro sport, l'hockey inline, cioè sui rollerblade. Qui ci sono state varie esperienze transfrontaliere, con diverse formule. Lo scorso anno l'Edera Trieste ha mandato in prestito metà squadra ai Mufloni di Tolmino, seconda serie slovena. Noi interessava fargli fare un'esperienza senior anche in Slovenia, dove le regole sono diverse da quelle che ci sono in Italia e quindi imparare qualcosa di diverso, giocare in spazi più ristretti significava affinare le loro capacità di gestione del disco. Di giocatori c'era un livello a mio avviso molto inferiore, sia sotto il livello individuale sia sotto il livello del gioco, però insomma è stata comunque una buona esperienza. Tra i professionisti nell'hockey su ghiaccio, il Bolzano gioca da alcuni anni e con successo in Austria nella Lega Ebel. Percorso inverso nel baseball con team di Malta e Slovenia nelle leghe italiane. Negli anni 40 nel calcio ci fu una migrazione dettata da ragioni politiche. L'Amatori Ponziana, dell'omonimo quartiere operaio e rosso di Trieste, fece parte per 3 stagioni della Serie A della Jugoslavia socialista.
Oggi, per le zone di confine, le ragioni sono più pratiche e meno ideologiche. Andare in Istria, andare a Lubiana, andare a Zagabria è come per noi andare a Verona piuttosto che a Padova. Partecipando a quei campionati in discipline dove sia gli sloveni che i croati sono forti, c'è un arricchimento per i nostri ragazzi, per le nostre società e per lo sport nazionale in generale.